E questo ora qui non taglia stella, sapete ora? È l'ora di Yuga. E allora l'imparà Perché a ora qui non taglia stella è l'ora di... Zabiantoni. Allora giochiamo insieme. Salve a tutti, ringraziabile se noi non via Stella, felice di ritrovare come tutte le sere per giocare insieme ai Sabiantoni, due squadre. E una saluta i spegnivoghi dei pompiers de l'aéroport d'Ajaccio. Vogliamo salutare Chacamana, Pierre-François, Mousali, José, Suzine, Laurent, Perez. Salute. Salut. Bella squadra. Ah, bella squadra. Ah, bella squadra. Sì, Non so se è una squadra di Sabiantoni, ma una squadra di spegnivoghi di sicuro. di sicuro. Parlatici appena di questa squadra, di spegnivoghi d'Ajaccio, oui. Fais-moi partie des spignivoghi di l'aéroport di Ajaccio. Et voilà, siamo contenti di seguire e ma proa a fare qualcosa con tutti. Perché mica? Ma siamo qui prima per giocare e dopo... Ma allora cascabè. Dopo daremo. Cascabè allora. E ti la gioca... no, cos'è il suo nome? E ti la gioca contro la squadra di... Di qua? Di Pulandaggi. Puletti Chacamana, François Andreucci, Marc-Antoine Mucchieli e... Père Louis El Raï. On a du mec a dit tout. Pierre-Louis, c'est le père Louis. Ouais. Juste petite parenthèse. Comment ils ont réussi à vous embarquer dans cette aventure? C'était très compliqué. Due parole dans sa squadra, Marc. Allora, siamo tre amici e a Bassione di Apulea da Cilea. Si vede? Si vede? Ma uno si vede. Ma uno si vede. Ma hai capito? Siete due a fare polenta e una a mangiare la guisa. è così la fa, eh? Anche così la fa. Hai capito? Bon, Père Louis, tout va très bien se passer. J'espère. Volete salutare me Sabiantone a me, Patrizia, Catacega, salute. A Patrizia gli piace la bulanda, ma guardate, non faccio mica ingrassare. Tanto la mangio anch'io, Una spesso. penuccia allora. No, io la mangio la bulanda, non guardo mica. Ah, bon. Noi sarà piuttosto un figatello che presto. Allora. Deve essere sta fare. Allez, giochiamo a raffica. Allora, raffica, sapete, ci le rispondi il più presto possibile. Mettete mani in tuo fondo, se ti la risposta, rispondete bene, così pigliate 20 punti. Prima domanda. Ascoltate bene. Che frutto è stato popolarizzato da città francese di Cavaillon? Au Milone. Un melone. Risposta buona, le fameux melon de Cavaillon. Rapido. Milone e Cavaillon. Al 14° secolo, infatti, Avignon di Ragida di Baba. Ma sapete? Le pape d'Avignon, oui. Ecco, manco niente. Parlo sotto controllo. Dunque, si sviluppa un Milone perché Cavaillon è infatti una campagna d'Avignon. E dunque i Baba li viaggiano i Miloni. E poi dopo in Parigi è giunto un Milone perché chi Alexandre Dumas i comandava, i viaggiava in Parigi e così ha popolarizzato un Milone e per ringraziarli di avergli fatto passare così belle stonde a mangiare Miloni ha fatto dono a Cavaillon l'originale di opera letteraria. Guardate qui, come lo si può passare da un affare all'altro per via di un Milone. Io insomma, bon, perché mica è tutto questo sotto controllo, dunque di un padre lui. Parlate appena un corso, mica? Je le comprends. Appena c'è comunque. J'ai fait des études à Corté et j'ai eu Madame Kadacek comme prof. Ah, Ecco, La dunque, boucle è bouclée. appena parla. la boucle è bouclée, allora. Un'altra domanda. Siete piuttosto SMS, mail o lettere? Ah no, i letri. Lettere. Scriviamo. Ah, no, Con no, Cascabello, no, no, questa SMS. punta ascoltate. Chi è un codice postale di Bastiglia? 1200. 2200. Mandate pure le lettere, dunque confermazione, risposta una.
Boh, ce lo conosci appena a televisione qui. Sta cuginara con l'accento di Sud di Francia ha presentato per 15 anni la cuisine des mousquetaires a Nantes France 3 con Micheline. Parlez-moi di... Maïté, C'est pas possible là. c'est de mon âge. Je le fais mal, hein. Maïté, l'anguille. c'est Maïté Diel. Ha detto, Questa una. ha detto l'anguilla. L'anguille. Avevi anche una zo sulla Beabulanda, Marité, sapete? Per questa chi conosce non Maite. Bah, E che aveva Dombo l'anguilla in diretta a televisione. ouais. È normale, hein. Pour les dadi qui répondent de Maïté, C'est bon. la logique est respectée. Bouclé. Un'altra domanda di Sarafica. Cerchiamo su paese di Agrawan ha conosciuto pa a Zoviera di dicembre. E spegnivo. Bugugna. Bugugna di sicuro. E tutto il mondo hasard risposta una. Mi stona che i bulendaggi non conoscono a Viera e Ugognano, posso dire, quantunque. On savait. Ah oui, vous le savez, Ugognano. on n'est pas rapide. Ah, oui. Sta Viera tragonisciuta va, e da un pochi anni, dove non si trova quasi manco più farina. Vi dico, È vero. E questa cara, eh? L'ultima domanda di Savaria e parliamo sempre di televisione. Come si chiamava l'emissione domenicale di canto presentata da Jacques Martin? L'école des fans. Tocca a voi di rispondere e mi dite. L'école des fans. Excellente réponse du Père Louis, bravo. E dopo l'emissione è stata arrivata da Patrick Sébastien, mi pare. Questo. E si passa come de noi, hein, tutto il mondo vince questa emissione. Oui. Qui, hein. L'école des fans. Très regardée par les carottes, il faut le savoir. Mais mettez-la quelque part. Ah, io Laurent. 40 punti per voi, 60 punti siete in testa per Rawa. Allez, giochiamo senza carote a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, rispondete bene così pigliate 20 punti, ma se vi sbagliate vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E ora cominciamo a giocare ancora a squadra dei Pulindadi. Allora, come si chiama a corsa cortinese che si assomiglia a un caruletto o portivecchiaccio tra Carrozzo in corti, Restoni Cars o Asculiscia. la course de caisse à savon qui ressemble au caroulet du Championship de Porto Vecchio. Carrozzo in corti, Restoni Cars. Mi rispondite, scusi. Restoni Cars. Perché a Francesco gli piacciono i vetture, i corsi, i moto, eccetera, eccetera. Restoni Cars suona bene, ma no. Carrozzo in corti. Ah oui, Carrozzo. pas original. È stata organizzata il 1 ottobre strada di Ugalvario. Quanto a me un'epoca l'hanno intesa passare la strada di Ugalvario. Io dico anch'io, Laurent, È vero. in carrozza. Allez. E beh, spegni i fuochi. Et Una domanda e 3 proposte. In Francia, qual è un ministero che si trova a Bercy? Tra a giustizia, l'economia e finanze o a difesa. Economia e finanza. économie et finances. All'imposi tipo conoscite, Gli paghiamo abbastanza. Beh, sapete dove mandate i soldi dunque, Sì. Risposta buona. Bravo. 20 punti di più. Bon, ce la risponderò. Et oh, Au Québec, che vuol dire espressione farsi sicca i denti, se faire sécher les dents. Tra Fa un sorriso valso, fa un buon pasto o avere un freddo che si omosisantesica, freddo che secca, freddo assai. Dunque, fa un sorriso valso, fa un buon ribasto, un buon pasto o avere un freddo che secca. Québec, l'expression se faire sécher les dents. Fa sicca i C'est un denti. sourire faussé, enfin un sourire de faux cul, quoi. Voilà, c'est ça. Faire un bon repas ou avoir très froid. Sicca i denti.
froid. Avoir froid. Uvredo. Uvredo. No, no. Un sorriso falso, no? Sapete fare un sorriso valso, no? Beh. Provate appena. Quanto? Voilà, ça marche. Era quello. Era un sorriso falso. Ah. Una risa appena sgrignata come noi diciamo da noi, eh? Che sgrigna a risa si dice. Sì, Ecco, ma questa è un'espressione proprio Così, così, di ma tu Quebec. no? Non so mica Laurent. No? Fai No, mica così. Tocca a noi di giocare allora. In dove si trova più e più castagnetto di Corsica tra Allora, Castagneto più beccio si trova in Nevisa, in Pianello o in Bugugna. E io dicevo... Elisa. No, non c'è niente. No? Non so cosa. In divisa non Evisa, Pianello, Bugugna. Allez, Siamo dati in pianello. Per chi? così. Perché in divisa l'abbiamo mica... Hai sentito di? È abbastanza vecchia. Pianello, risposta buona. Un castagneto che ha più di 700 anni e che si può trovare arbori davanti e dunque è prodotto su castagneto dalla fondazione di Corsica. Bon, allora dopo prodotto non so come perché chi sappiamo che la castagniccia è malata proprio. Dunque, ma si sa che si possono trovare arbori che fanno certi 13 metri di circonferenza. Dunque, non so quante persone ci vuole intorno all'arbore, per intorno all'arbore, ma parecchio. delle persone. Si dipende dalle persone. Dunque, avete perso bastone e qualche punti, eh? 0 punti. 147 in testa per ora. Ma, volete ribelliare un'epoca di punti avanti a trappola. Ecco, giochiamo a trappola, domande preparate dai nostri candidati e dunque da cominciare con la squadra di Pulindaghi. Ecco, la vostra domanda. Bon, attenti che se li rispondono bene, bon, pigliano i 40 punti, ma se li si sbagliano, li pigliate 20 punti. C'est pas mal. Voulez parler di sport. Quante squadre di handball si trovano in Corsica? Ah, On a une marge d'erreur. Il y a le hack. Quanti squadre? Quante squadre di handball si trovano in Corsica? Aiac, Bastille, Corte. Una decina. Una decina. Ah ouais, mais il faut le chiffre exact. 5, Et même 6, il y en a pas. 5, 5, mi dite 5. Ancora di più. 14 squadre di handball in Corsica. Ma ciò sapete, quella che ha detto giocare tutti gli sport. Anche il badminton. Ma mica handball. Voilà. Ottanta abbiamo domandato quanto ci sono giocatori di badminton. E gli ha risposto. bon, Laurent, allora i miracoli per ora si facciano di stavanda qui. Oui, sono i vostri luoghi, no? yeah. In due si trova a stazione di Tremica. Come dite? Tremica. Tremica. In due si trova a stazione di Tremica, sito preistorico. In che paese allora? A stazione di Tremica. Zéro idée. C'est pas. Manco tre proposte qui, no? No, una sola. No? Site historique, qu'est-ce que ça peut être? Tremica. C'est pas du coup. C'est après Ça peut être Corot. Mica. C'est pas après Corot. È una trappola, che? Ah, non so se la una trappola, di un po' così. Dire a Casalione. Ah oui. Casalione. Non sa più mica. On apprend des choses, hein. Allora, bilancio. 20 punti quantunque, eh? Ah. Volete sciaccamanà, ma se ti sembra in testa anche 160 punti, bravi. Allora, giochiamo a un sciapacapo. Bon, non cerchiamo mica in un sciapacapo di stasera né un personaggio né una personalità. Allora, il primo indizio anche Patrizia. Allora, come tanti giovani corsi a noi ci piacciono gli anni 70, ma
in un nostro riacquista a noi, no surprise. Radiohead. Radiohead, no, non è mica Radiohead. Surprises. Un altro indizio. Ci piace abbigliarci per gli altri e a travestirci è la nostra terapia. Benny Love, Danny Vargas, tu cotoreras. La nostra storia è principiata con una tiarala, in francese une blague. La Giaravalla. Una Les tiarala. village people. Les Village people. Les Ma village perché people. quando da circadiente al di là di un mare? Si passa qui l'affare. Why I'm CA, j'ai envie de dire. Non, c'est Why pas not? eux, non. Allez, un altro indizio. Gruppi in Corsica ce n'è parecchi. Un nostro canta piuttosto in inglese o in francese. Ci piace a fare ballare gioventù d'estate, mettiamo vogue beste baiot. Bonaparte. Bonaparte. Parchimica. Bonaparte. Ça colle. Risposta buona. Bravo. 70 punti quantunchi, ma i nostri sapientoni di stasera sono splendifoghi in cu 200 punti, bravi! Allez, rigali, fa tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Buone, ci siamo campati. Voglio ringraziare le due squadre, Spinivoghi e Pulindadi. Una bella partita, mi sono campato con voi. A ringraziare il pubblico di stasera, a me sapientone, a me Patrizia, che cega. Hanno bisogno un zio brede questi. Allez, bon, volete giocare con noi, se volete, sapientoni.tv, andateci pure. E poi, sarete con noi per giocare insieme, perché mica. Ma basterà per stasera, allez, da qui una stunda di informazioni, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Buonasera.